Buonasera a tutti, oggi è il secondo giorno del convegno di storia 2017. Quest'anno parliamo di immigrazione, risorse o invasione. Leggo un attimo una piccola introduzione. Con me ci sarà Maria Gravano oggi come moderatrice e insomma cominciamo appunto questa nuova giornata. L'Italia ha storia, tradizione, geografia e clima ed economie fortemente differenziate per poter definire uno stereotipo di italiano medio al quale fare riferimento come media pratica del comune sentire. Per quanto riguarda il tema di questo convegno, tra i diversi e diversificati modelli di italiano medio, possiamo identificare un fattore comune che deriva dal cosmopolitismo di una nazione che ha nei secoli avuto contatti con etnie e culture variegate, dell'approccio assimilativo ed integrativo che ha origini storiche. Prima dell'impero romano che tendeva ad estendere la cittadinanza ai popoli dominati, verso i quali esportava i principali fattori culturali aggreganti, vino ed olio, ma anche infrastrutture quali strade, acquedotti, templi e teatri e organizzazioni sociali e statuali, così da dare amalgama unificante al vasto impero. Poi nella Chiesa, nel fattore unificante della fratellanza universale comune in varie misure alle varie confessioni cristiane. Sono questi i motivi per cui la società italiana è stata aperta e consenziente verso i moderni processi di globalizzazione, di cui la migrazione è uno degli aspetti. Purtroppo, come tutte le cose, anche in questi processi convivono aspetti positivi ed aspetti negativi, per cui, superata la prima fase di apertura verso nascenti fenomeni che per la loro dimensione iniziale lematizzavano gli aspetti negativi come marginali e non influenti, con l'andare del tempo e il crescere delle negatività, non tanto in valori percentuali quanto in valori assoluti, quindi di maggiore interazione con le realtà sociali nazionali. Per reazioni di psicologia individuale e sociale si sono posti ed evidenziati dei motivi di rifiuto e di contrasto a questi nuovi attuali fenomeni, che non possono venire ignorati e sottovalutati. Ecco la ragione di fondo di questo nostro convegno: valutare in maniera distaccata e senza pregiudizi aspetti positivi ed aspetti negativi, al fine di individuare modi ed approcci per amplificare e rendere stabili i primi e al contrario efficacemente contrastare ed al limite annullare i secondi. Il qualificato cartello di relatori che ha entusiasticamente aderito a discuterne lascia ben sperare in un costruttivo e proficuo lavoro che sarà coordinato e moderato ieri dall'amico Norberto Nicolai. Oggi c'è la giornalista Maria Gravano, che ringrazio clamorosamente per aver accettato il ruolo. Bene, allora, intanto passiamo al primo relatore, che è Antonio Caracciolo, che si intitola Il migrante nemico, note schmittiane. Io lì avevo aspetta un attimo che ti legge l'introduzione. Io ho provato anche tra i miei progetti svolazzanti. Sì. Buon pomeriggio a tutti, spero che abbiate preso tutti un caffè, siate svegli, attivi. Ok, Antonio Caracciolo, attualmente pensionato, già docente, ricercatore di filosofia del diritto all'Università di Roma La Sapienza, e si è interessato, dice, in particolare dell'opera del pensiero di Carl Schmitt, curando le prime e maggiori edizioni. Prego. È breve l'introduzione e lo integro io con una diciamo, informazione che in questo caso è utile. Lì si può aggiungere che poco più di un anno fa io sono stato relatore di un convegno su Evola e la cultura tedesca, e lì ho ottenuto una relazione su Evola e Carl Schmitt, che è uscita da qualche mese in studi evoliani, per cui volendo la potete trovare lì, ha detto l'editore, il direttore della collana, lo si trova presso Alcon.
Perché adesso vi ricordo questo? Perché quando Giovanna mi ha chiesto di dare un titolo per questo nostro incontro, io gli ho dato quel titolo che leggete e l'ho concepito come una continuazione di questo saggio che io avevo, la relazione è stata un anno fa, poi ci ho dovuto lavorare sopra per un articolo, diversi mesi di lavoro, ed è venuto un testo di 17 pagine. Adesso ho appena concordato con l'editore la continuazione di quel saggio che è la chiacchierata di adesso e che poi uscirà, però facendo un certo lavoro filologico accademico, fra un paio di anni, e ho la dimensione di 45.000 caratteri, perché quello era 57.000, un po' lungo, e quindi accorciarlo un poco. Il titolo che ho dato, no? Migranti, e io qui adesso vi dico quello che sarà il contenuto di uno classico articolo che poi andrà a stampa e che se vorrete poi lo leggerete in modo sequenziale. Il migrante e il nemico, concetti schmittiani. Ieri io ho sentito tutte le relazioni che ci sono state, sono venuto qui alle 3:30, sono stato fino alle 7:30, ho fatto un po' di fatica, però le ho sentite tutte quante con attenzione e le ho apprezzate tutte quante, sono tutte quante pregevoli. Peccato che poi non c'è stato un momento di dibattito fra i vari autori, perché chi è dovuto andare, eccetera, quindi non tutti hanno ascoltato tutti, io invece ho ascoltato tutti e terrò conto delle cose che sono state dette da ciascuno, che non ricordo. Nessuno però ha dato il taglio che io adesso vi starò per dare. Tanto introduco il pensiero di Carl Schmitt, no? Questo autore non so quanto è noto, e lui è famoso soprattutto per la teoria questa del concetto del politico. Quando si tenta di definire, di dire che cos'è la politica, allora se a ognuno di voi viene posto questa domanda, probabilmente succede come lì in quelle conversazioni rinascimentali, quando si diceva cos'è l'amore, cos'è la felicità, eccetera, e venivano fuori le definizioni più variegate, più strampalate. No, invece con Carl Schmitt nel 1927 viene data una formulazione di che cos'è la politica che a giudizio di un nostro politologo morto da non molti anni fa, Gianfranco Miglio, è stata una scoperta copernicana nel campo della politologia e secondo, diciamo, questa impostazione di pensiero qui si fonda scientificamente il pensiero politologico, a differenza di la politica è la contrapposizione di amico e nemico. Che vuol dire questa frase? Vabbè, poi nell'articolo ci saranno poi lì tutti i passi di Carl Schmitt dove viene data questa definizione. Adesso io vorrei soltanto soffermarmi su questo concetto, questo è il nemico, no? Quando noi sentiamo questa parola, il nemico, nella conversazione corrente è una parola maleducata, no? Non si deve dire perché sembra che uno sia un buzzurro che rompe lì la buona armonia. Spesso nei salotti televisivi poi si dice no, il nemico no, l'avversario, non è un nemico, non è l'avversario. Ma il nemico diciamo è un concetto importante, essenziale per poi definire quella che è la politica, la contrapposizione. E politica è un soggetto esistenziale necessario, senza di questo noi non potremmo fare la guerra. Attualmente delle guerre ci sono, e se ci sono vuol dire che ci sono dei nemici, non è che si fanno con il nemico, appunto si fa la guerra, no? E se non lo si fa con il nemico, con chi si fa la guerra? E diciamo, ci sono due aspetti in questa nozione. Una, diciamo, quella effettuale, quando poi concretamente sul campo di battaglia, con armi vere, fucili, bombe, aereo, eccetera, proprio ci
ci si affronta e l'uno può uccidere l'altro, si muore, non si scherza, si muore. Però c'è a monte di questo un aspetto di tipo gnoseologico, cioè il nemico non è una cosa di assoluta evidenza, uno lo sa, ce l'ha scritto in fronte, quello è il nemico. E no, bisogna riconoscerlo, bisogna sapere chi è il proprio nemico, per poi lì aggregarsi, per poi, come si dice, se lo conosci lo eviti, o perlomeno lo puoi prevenire, ti puoi difendere. E noi viviamo, anche grazie ai mezzi di informazione, quelli che ci governano, in una confusione di quello che è il nemico, di quello che può essere l'amico. E in questa confusione noi non ci possiamo difendere, perché non sappiamo da chi ci dobbiamo difendere. Io ho associato il nemico al migrante. Adesso una domanda potrebbe essere: il migrante è o non è il nostro nemico? La mia tesi non è il nemico, lei dice? E beh, per carità, io accetto tutte le cose perché poi su cui poi si possa discutere, stiamo qui per discutere, non è che la mia tesi è, diciamo, che il nemico lo è, ma dicendo questo non intendo che se si trova un povero disgraziato in mare, anziché soccorrerlo, lo si deve, come si dice, aiutare ad affondare, o che non so, si debba mancare il nemico, ecco qui nell'accezione smithiana, non è qualche cosa che si va a demonizzare. Del nemico si può e si deve anche avere rispetto, così era nell'antichità classica dei Romani, era in qualche maniera il nemico una figura sacrale. Noi, nella civiltà moderna, da Norimberga in poi, abbiamo imparato a demonizzare il nemico, assimilandolo al criminale, per cui oggi non si può fare un discorso politico serio, perché poi subito si viene diciamo demonizzati, no? Dice, beh, tu non accetti i risultati del 1945, allora sei un nazista, sei un antisemita, sei tutto. Ieri c'è stato, prego, guardi, io accetto le interruzioni, se vuole io non ho problemi, il problema è se lo accettano anche le altre persone. No, se possiamo intervenire anche noi magari. Sì, io magari a fine però forse è bene che io vi enunci prima rapidamente, in modo che poi voi le potete anche memorizzare meglio le tesi, e poi le tesi le possiamo anche discutere. Abbiamo il vantaggio che oggi siamo meno di ieri, ci sono meno persone che devono parlare. Antonio, non fai fai il tuo intervento, sì, e basta, scientifico su questo argomento, e poi dopo, se c'è tempo, facciamo un dibattito. Sì, praticamente ci si concentra già su quello che è il messaggio. La tesi è che il nemico, cioè nemico e migrante, sono delle diciamo assimilabili. Però il problema diventa qui riconoscere le cause di quella che è la migrazione. E allora se noi andiamo a vedere il migrante non nel momento in cui ci arriva a Lampedusa sui barconi, ma nel momento in cui il migrante si produce, cioè là nelle guerre che ci sono state nel Medio Oriente e che ci sono tuttora, che noi, cioè noi voglio dire i nostri governanti, no? Con la politica di alleanze che abbiamo avuto e che continuiamo ad avere, continuiamo a essere diciamo la causa di quel fenomeno che poi a noi ci arriva sui barconi come migranti, e poi lì il dibattito politico che si legge dalla mattina alla sera diventa: ma noi questi li dobbiamo accogliere o non li dobbiamo accogliere? Questi sono o non sono una risorsa? In questo modo, in che modo? Come la allora adesso è lei che mi fa la domanda. Sì, lo sto dicendo, per carità. E lì c'è stata la prima relazione che ho sentito, quella di Antonio Saccà, che adesso non viene. Lui ha introdotto un concetto, secondo me corretto, no? Quando
lui distingue tra la immigrazione integrativa, no? E quella sostitutiva. Noi stiamo vivendo non un'immigrazione di tipo integrativa, cioè esiste un'economia sviluppata, forte, sana, eccetera, per cui c'è bisogno di certe qualificazioni professionali che il nostro tessuto economico non ha. E allora noi facciamo richiesta di questo personale, cioè vengono, lavorano, si vanno a integrare. Il tipo di integrazione che noi abbiamo in questo momento non è di tipo integrativo ma di tipo sostitutivo. Questi vengono per sostituirci e noi un modello di immigrazione sostitutiva noi l'abbiamo avuto. Ieri c'è stato un breve, diciamo così, battibecco quando si è parlato lì di palestinesi, di Palestina, di Israele. Signori, credo che sia un fatto scientificamente incontrovertibile che nel 1948 lo Stato di Israele è nato su una pulizia etnica, cioè su di una immigrazione che è stata sostitutiva, e lì si è creata una maggioranza che adesso tiene lì 1,5 milioni di persone in quelle vere e proprio lager che è lì in Gaza. Per chi diciamo volesse fare un dibattito animato, e ieri un pochino c'è stato, io ricordo un dato matematico credo incontrovertibile. Nell'anno 1861, quando ancora c'era l'impero ottomano, quello che era diciamo la Palestina, di tutta la popolazione complessiva allora esistente, era soltanto il 3,5% della popolazione che era ebrea di religione ebraica autoctoni, e dal 3,5% c'è poi di mezzo il periodo del mandato britannico, che significa aprire le porte a un'immigrazione di tipo sostitutivo, e poi finalmente nel 1948 con l'espulsione di 750.000 palestinesi, finalmente gli immigrati diventano maggioranza. Voi sapete come funziona la democrazia: quando si è maggioranza si possono fare le leggi come si vuole. Ma io vorrei fare anche un altro, diciamo, esempio. L'America, gli Stati Uniti, no? Che sono quelli che a noi ci hanno vinto. Nel 1900 noi siamo, come si dice, da un punto di vista militare, rapporto amico, sconfitti, e non diciamo che quelli ci hanno liberato, non ci hanno liberato perché non è che si libera un territorio distruggendo paesi, città, villaggi, e sono la più grande democrazia del mondo. Questo è il modello di tutte le nostre istituzioni. Come si crea questo? Durante il XIX secolo la dottrina è quella lì del destino manifesto. Non è che fosse disabitato, non è che fossero disabitati gli Stati Uniti. C'erano quelli che sono gli indiani d'America, sono stati tutti sterminati. La democrazia, beh sì, quelli che ci sono oggi servono per i film lì a Hollywood, per i turisti, capito? Servono un pochino, sono un po', come si dice, delle musei antropologici, però lì come entità civile, umana, sono scomparse. E noi viviamo sotto l'influenza culturale di questa nazione che ci ha sconfitto e ci porta la civiltà di tipo americano. Adesso qui mi avvio alla conclusione perché dopo troppi temi ne devo toccare uno solo ancora importante, ed è quello della identità. Noi abbiamo diritto a conservare una nostra identità, che non è razzismo, perché vedete qui se uno insiste troppo a voler conservare la propria identità, i propri costumi, la propria lingua,
E allora c'è il rischio di venire scambiati per razzisti, no? Il concetto di razza è diventato adesso anche famigerato come già quello anche di nemico, però quando noi parliamo di razza, un termine che è rimasto nella nostra Costituzione all'articolo 3, no? Che proibisce distinzioni di razza, di religione, ha un senso la condanna del razzismo se questo significa una discriminazione ingiusta verso altre persone. Primo esempio che mi viene in mente: in un autobus il bianco può salire, il nero non può salire. È una discriminazione così ingiusta che immediatamente produce in noi una reazione morale. Ma laddove razza dovesse significare semplicemente la difesa di una identità, no? E allora il termine diventa intercambiabile con quello di identità e non dovrebbe essere in sé niente di scandaloso. Ma io qui mi fermo però rinviando a una, come si dice, scrittura di questi concetti che sarà della dimensione di 45.000 caratteri, dove potrete trovare intanto tutti i testi schmittiani che riguardano questa nozione del nemico, che se è originale noi la troviamo formulata per la prima volta nel 1927. Mio amico Maschke dice che questa è stata sollecitata dalla situazione politica che si era creata con l'occupazione della Renania dopo la prima guerra mondiale, quando i francesi, avendo vinto, volevano prendersi, oltre che l'Alsazia e la Lorena, anche la Renania. Però poi, volendo, si possono trovare anche degli antecedenti, addirittura nei tacitaristi spagnoli del Rinascimento. Però queste sono tutte quante notazioni accademiche, scientifiche, che qui possono essere noiose, ma che se poi interessano, poi io vi potrò dare piano piano tutto quanto il sistema delle note, gli apparati, eccetera. Dovrete avere la pazienza di aspettare un paio di anni che io faccia questo lavoro. Quindi la visione che ha passato di più, il problema quindi che ha evidenziato di più è quello relativo all'immigrazione, che in questo caso in realtà non è integrativa. Questo è il problema sostanzialmente. No, adesso poi mi ha dato lo spunto e aggiungo. Io penso che questo qui non nasca a caso. Ci sono tanti autori che dicono è un chiaro disegno distruttivo delle identità dei paesi europei, perché non si vuole che l'Europa, ecco qui potevo fare una bella citazione direttamente sul testo di Schmitt, una pagina di un testo che io ho tradotto e che è del 1928, dove si parla di Europa, no? E Schmitt fa questo ragionamento. Dice: la creazione, la fondazione della Germania, no? Dell'impero germanico con Bismarck, eccetera, quello è stato un capolavoro di diplomazia dovuta alla genialità di un uomo solo, Bismarck. No? È stata una cosa fantastica che ha rivoluzionato tutta quanta l'Europa del XIX secolo e che poi è stata anche una delle cause vere e profonde della prima guerra mondiale, perché l'Inghilterra non amava che sul continente europeo sorgesse una nuova potenza capace di essere egemone su tutto il continente europeo. Quello è stato un capolavoro, è riuscito. Io mi ricordo quando ero studente di storia contemporanea, come lì il mio docente riferiva di Bismarck che a suo modo non dormiva la notte perché aveva una paura tremenda del risentimento della Francia, no? La sua politica subito dopo la vittoria del 1870 e la fondazione dell'impero germanico era quella di far accettare il fatto compiuto da tutti gli altri stati europei. Questa è stata la sua, finché c'era lui, fino al 1890 questa politica ha avuto un certo successo, ma dopo quelli che sono venuti di lui non sono stati all'altezza. Ecco, quello poi dice Schmitt nel 1928: ma se ci fosse l'Europa che fosse per davvero
un soggetto politico, non una coreografia di stati, no? Una che avesse indipendenza, sovranità. Ma questa sarebbe una cosa formidabile che con la sua sola stessa esistenza, senza bisogno di fare la guerra, una guerra, perché, ripeto, il concetto del nemico, la cosa più importante di tutte è riconoscerlo perché poi questo ti consente di fare le aggregazioni politiche giuste. Non è che dire che c'è il nemico vuol dire che immediatamente tu gli vai a fare la guerra, anzi, avendo una esatta percezione del nemico, tu la guerra potresti anche evitarla. Ritorno a Schmitt e l'Europa, se ci fosse, questo sarebbe un fatto di rilevanza mondiale, però gli equilibri delle potenze dell'epoca non avrebbero assolutamente consentito che sorgesse questo nuovo soggetto. Nel dopoguerra sembra che questo soggetto sia sorto, ma in realtà è una proiezione del colonialismo americano. Io ascoltavo con attenzione Marco Pannella, non che sia un pannelliano, però secondo me era un uomo, un pensatore, rispetto al panorama dei politici italiani che non pensano, quello è un uomo che era capace di pensare. E una volta mi ha fatto trasalire una sua frase: gli Stati Uniti d'America e d'Europa. Il modello era quello, una integrazione totale dell'Europa, no? Dell'Europa nel sistema, sono diventati 50 stati e ne aggiungono quante sono? Una trentina, una quarantina diventano, e quindi finisce che l'identità europea ti va a scomparire completamente e diventa una proiezione dall'Atlantico a questa parte, e questo ci sono, è Hollywood, è la cultura. E al tempo stesso con questo immigrante la funzione non è quella tanto di fornire, non so, economia al soggetto, la funzione è quella di distruggere le nostre identità. Dopodiché abbiamo un modello perfettamente assimilato al modello americano, dove lì il cittadino praticamente è un consumatore, quello che poi ti fanno la cultura sono le multinazionali, eccetera. E noi andiamo verso questo tipo di destino, di incontro. Ma noi possiamo veramente contrastare gli Stati Uniti con 130 basi americane qui che ci sono in Italia? Possiamo essere in Medio Oriente contrari ad Israele? Possiamo avere non solo dei rapporti con la Russia tipo continentale, ma andare incontro a un modello di tipo eurasiatico? Anche qui in Schmitt ci sono alcuni libri interessanti di tipo che contrappongono quelle che sono le potenze marittime a quelle che sono le potenze puramente terrestri. Non so se voi avete sentito di questo di Via della Seta, del sì, modello geopolitico, e noi lì avremmo un'unica massa continentale assolutamente autosufficiente, che non ha bisogno del mare. Noi sapevamo cos'era lì l'antica Via della Seta, eccetera, ma questa qui, perché oggi sia possibile, e oggi ci sono questi treni super veloci che possono arrivare da Pechino fino a Lisbona in poco tempo, perché questo sia possibile è necessario avere un Medio Oriente pacificato, perché su questa via, se fanno tutte guerre continuamente, è chiaro che lì il modello geopolitico eurasiatico non è possibile. Ok, mi fermo qua. Okay. Però poi dopo, se volete, proseguiamo non so se ora o dopo. Per me è differente, sono loro che decidono. Sì, possiamo intervenire. No, alla fine ci saranno i interventi. Sì, perché poi facciamo parlare prima tutti, perché sennò diventa complicato, poi so ci sarebbe molto da dire. Sì, perché sennò dopo rischiamo di non riuscire a far parlare tutti. Ecco, adesso Cristina Gigante, che prego di non fare le foto perché per motivi suoi di pranzo e sicurezza non vuole essere ripresa. E allora Cristina
Marina Gigante ci parla di vita all'estero, conoscenza e rispetto. Adesso Maria ci legge la scheda di Una cosa Cristina breve Gigante, perché è una troppo lunga, è artista, troppo lunga. è anche un'artista studiata da Silvio D'Amico, leggo, è italiana di nascita, ha vissuto in Europa, Africa e Stati Uniti, dove ha frequentato l'UCSB e è vissuto anche in Asia, quindi ha avuto modo di apprendere diverse multiculture. Discende da un'antica famiglia della nobiltà spagnola, la cui origine risalgono al 1200. E, come dicevo, si è diplomata all'Accademia Nazionale d'Arte Drammatica della Silvio D'Amico e ha continuato con gli studi classici. E ha lavorato come pubblicista, ha curato i programmi per gli italiani e i francesi alla radio e alla televisione libica. In Europa, negli Stati Uniti e in Asia ha approfondito lo studio sulle medicine internazionali con ricerche e seminari. Ok. Siamo senza microfono. Ha collaborato all'Ismeo, poi l'ISIAO, nel gruppo di studi sulla medicina orientale con il professor Giorgio Monaco. Si sente la voce? Sì. Discepola del maestro, vabbè, noi diciamo del maestro Sufi Pir Vilayat Inayat Khan, un nome un po' particolare. di Namka Rinpoche. Sì, dal 2004 si è dedicata all'insegnamento e alla trasmissione di Xiomu, un'antichissima via di conoscenza tramandata direttamente dal metodo Gem-Gemet, poi magari ci descriverà questo, da lei stessa creata dopo aver rielaborato antiche conoscenze della civiltà egiziana. Ha pubblicato volumi riguardanti la via di Xiomu e del potere stellare, altri di viaggi e fotografie, oltre a saggi e romanzi storici. Ha tenuto conferenze e seminari in Europa, Asia e Stati Uniti. Allora, intanto ringrazio Giovanna che mi ha invitato qui e chi ha dato questa sede. Sì, Antonino Pascoli, sì, titolare. Allora, io come avete capito non sono una persona che si occupa di politica, non conosco l'economia, il mio campo è tutt'altro, quindi io parlerò di qualcosa che è inerente alla vita all'estero, ma non nel senso che è stato sviluppato fino ad oggi. Cioè io parlerò di quella che è stata la mia esperienza all'estero. Io mi sono sempre molto interessata fin da ragazza al mondo orientale e medio orientale, sia per studi che ho portato avanti, sia per un fatto proprio di attrazione, di feeling, chiamatelo come volete. Per cui quando mi sono trovata a partire, ero sposata da poco con mio marito per la Libia, ero molto intrigata, molto ben disposta, molto interessata a conoscere qualche cosa di diverso. Nella mia vita, quando ho visitato un paese, non sono mai andata come turista, anche se sono stata per pochi giorni, ho sempre cercato di capire quella che era la cultura, la mentalità del posto. Mi è sempre interessato questo, perché penso che sia un arricchimento conoscere anche qualcosa di diverso da quello che noi già conosciamo. Sono arrivata in Libia il 31 agosto 1969. Il giorno dopo è scoppiata la rivoluzione di Gheddafi. Quando io sono arrivata in Libia, premetto che mio marito era figlio di una italiana e di un libico, per motivi molto lunghi che adesso sarebbe difficile spiegare. Lui conobbe il suo padre soltanto quando aveva 21 anni. Lo andò a trovare in Turchia perché mio suocero a quell'epoca lavorava in Turchia e poi non l'ha visto più per parecchi anni, per cui quando ci siamo sposati ha deciso di andare giù per andare a trovare il padre e i vari parenti che non conosceva, che non aveva mai conosciuto. Quando io sono arrivata mi sono trovata in una casa che era quella di mio suocero a Bengasi, che constava di 2 stanze più una di passaggio e dentro c'erano 14 persone. Quindi questo già è stato un impatto abbastanza violento per me. Poi ci mettiamo a tavola e servono, adesso non ricordo che cosa ci dettero di cibo, ma era un cibo estremamente piccante perché c'era la rissa, che è un tipo di peperoncino che viene usato dagli arabi in ampia
in ampia quantità. Quindi io rimasi un attimo con la bocca aperta, presi di corsa un bicchiere d'acqua, l'acqua era salmastra, io non lo sapevo perché Bengasi praticamente era costruita su una specie di laguna, l'acqua che si beveva potabile aveva un sapore salmastro, per cui fu uno shock tremendo. I primi giorni naturalmente furono piuttosto difficili perché non si poteva uscire, bisognava uscire con certe precauzioni, c'era il coprifuoco e soprattutto, come avviene sempre quando c'era un colpo di Stato, si davano le armi in mano a dei ragazzini che non sapevano neanche loro come usarle, per cui era anche piuttosto pericoloso girare. Comunque, superati questi primi giorni, mio suocero decide di portarci nella casa che lui aveva a Beida, nel Jebel Akhdar, cioè nei Monti Verdi, la parte della montagna, che era anche una parte dove c'era la Kabila, cioè la tribù dell'ex re Idris, quello che era stato deposto praticamente dal colpo di Stato. La Libia a quell'epoca era un paese che constava di 2 milioni di abitanti su una superficie che era 4 volte l'Italia, e il tipo di popolazione che c'era era una popolazione con un tipo di tradizione molto tribale, perché la Libia non è mai stata un paese di tipo turistico come può essere stato l'Egitto, la Tunisia, il Marocco, il Libano o altri paesi. Quindi la mentalità era abbastanza chiusa, ma non per un fatto di cattiveria, proprio per un fatto che non c'era una conoscenza di qualche cosa di diverso. Gli italiani che erano stati in Libia fin dai tempi del fascismo erano una categoria di persone che vivevano molto nella loro comunità ristretta, non si erano mai mescolati, mai voluti integrare con i libici, per cui molti erano anche diciamo, di un livello culturale abbastanza rozzo, tutto sommato. Io tutti gli anni in cui sono stata in Libia sono vissuta con i libici, sono vissuta nella comunità musulmana, non sono vissuta nella comunità italiana. Comunque, tornando al discorso, andiamo sul Jebel Akhdar e lì è stato molto difficile per me, ancora più difficile, perché a parte il culture shock, che è qualcosa che notoriamente si prova quando si va in un paese che non è il proprio e in un paese di cultura totalmente diversa come era quello, era ancora più forte la cosa. Comunque mi trovo in una casa che era costruita di lamiera con mio suocero, senza neanche i servizi igienici, bisognava purtroppo andare nei campi e io sono stata malissimo, sono stata per morire perché io per 15 giorni non sono riuscita ovviamente ad avere delle funzioni normali, cioè non era una cosa che mi scioccava, c'era gente che passava, insomma è stata una cosa molto molto difficile. A un certo punto sono successi dei fatti per cui la mia libertà, la mia vita poteva essere stata messa in pericolo. Io ho avuto cioè mio suocero ha ricevuto delle minacce di rapimento nei miei confronti, per cui ha deciso di far partire me e mio marito, farci tornare a Bengasi, perché non era sicuro lì e lui non aveva la possibilità chiaramente di poter far fronte a quello che sarebbe potuto avvenire in realtà. Quindi noi siamo scappati di notte, siamo tornati a Bengasi e lì è stato un periodo anche quello di transizione meno difficile del primo, ma ancora con qualche difficoltà, perché c'erano ancora dei parenti che stavano nella casa di mio suocero. Questi parenti poi a un certo punto hanno trovato per fortuna un'altra casa, perché Gheddafi aveva emesso una legge per la quale se
tu vicino di casa mio sapevi che io avevo 2 case, una di abitazione e un'altra in cui non abitavo, potevi denunciarmi praticamente e chiedere che quella casa fosse assegnata a te che non ce l'avevi. Per cui sulla base di questo la cugina di mio marito, suo marito e i figli che abitavano con noi trovarono un'altra casa e se ne andarono. Noi ovviamente eravamo andati in Libia per stare un periodo di tempo, non per rimanere tanto a lungo, ma c'era ancora il coprifuoco, la situazione era molto difficile. Il consolato italiano non ci aiutava perché la situazione era talmente tesa e poco chiara in un certo senso che io non riuscivo neanche a far avere mie notizie alla mia famiglia in Italia, né ricevevo notizie da loro, quindi è stata una cosa, un impatto abbastanza forte. Comunque, dopo un periodo molto difficile, perché ovviamente non c'erano aiuti dal governo, non c'erano aiuti da mio suocero, non c'erano aiuti da nessuno, per un certo periodo di tempo io e mio marito, non mi vergogno di dirlo, abbiamo vissuto con le erbe che coltivavamo nel giardinetto perché non c'era altro da mangiare, e credo che questa sia una cosa che chiunque è passato attraverso una guerra o una rivoluzione conosce bene. Nel frattempo io ero anche incinta però. Comunque, per fortuna mio marito trova tramite uno zio che è stato l'unico che ci ha un po' sostenuto anche psicologicamente, trova un lavoro alla radio televisione libica. Lui era un pittore, scultore, quindi lavora come attatto, cioè come scenografo alla radio televisione libica. E quasi subito dopo anche io vengo assunta dalla radio televisione libica per lavorare lì. Nel primo periodo al reparto trucco. Sapevano che avevo una certa esperienza proprio perché venivo dall'Accademia d'Arte Drammatica, quindi potevo insomma fare quel lavoro lì. Tra l'altro la radio televisione libica era militarizzata, era zona militare. Gheddafi aveva fatto minare tutto a 1 chilometro praticamente dalla riva, dalla costa, era tutto minato perché c'era, secondo lui, insomma, a torto o a ragione, c'era il pericolo di poter avere delle controffensive in qualche modo. E quindi io comincio a lavorare lì, poi dal reparto trucco passo al reparto invece dove si facevano i programmi per gli italiani e per i francesi. Premetto una cosa: nel momento in cui noi siamo rimasti finalmente da soli nella casa di mio suocero era musulmano ovviamente, anche mio marito, devo dire che nessuno ha mai cercato di forzarmi a cambiare religione, anche perché non l'avrei accettato, non per un fatto di razzismo. Io rispetto tutte le religioni, per me sono tutte valide, però non vedo per quale motivo insomma devo cambiarla, insomma, o devo essere votata. Nessuno l'ha mai fatto, devo dire la verità. E io, in rispetto della religione del paese nel quale mi trovavo, ho mantenuto sempre una copia del Corano che c'era nella parte più alta della casa, perché questo è quello che dice l'Islam. Quindi, pur non essendo musulmano, l'ho sempre fatto. Ritengo che una religione che non rispetta tutte le altre religioni non è una religione, ma è una forma di fanatismo. E quindi ecco il nemico. Sì, avrei potuto anche trattare questo problema, ma poi diventava troppo lunga la cosa. Adesso comincio un attimino io. Quindi cominciai questo mio lavoro. Io ho passato, premetto che nel frattempo nasce mia figlia, io ero sola in casa perché nel momento in cui ho sentito che stava per nascere la bambina ho mandato di corsa a mio marito, era notte, a cercare. Noi vivevamo in una zona che aveva 50-100 metri diciamo dall'altra parte, oltre la strada c'era l'ospedale. E quindi lo mando a chiamare un medico, un'ostetrica, qualcuno insomma.
non arrivava, infatti la bambina è nata da sola, poi arriva nel frattempo arriva un'ambulanza con un militare, perché non c'erano medici a disposizione, c'era solo un militare. Io intanto avevo una figura sacra lì davanti, proprio pregato così, ho detto vabbè, la bambina è nata. Tutto ok. Meno male, perché effettivamente a tutt'oggi siamo nel 2017, partorire è a rischio per una donna, anche negli ospedali con le maggiori funzionalità. Sì, diciamo che ringrazio Dio perché la natura mi ha dotato di una capacità in questo senso, diciamo che per me il parto è sempre stata una cosa naturale, più che naturale, insomma, in cui non sono occidentale. Comunque, ricomincio a lavorare alla radio e televisione, eccetera. Insomma, per farla breve, non voglio dilungarmi troppo perché altre persone devono parlare. Passano 4 anni. Durante il primo anno e mezzo io non sono riuscita ad avere nessuna notizia della mia famiglia in Italia, né loro di me. A un certo punto sì, noi due lavoravamo, io e mio marito, però arrivavamo a metà mese in pratica, cioè gli stipendi erano veramente bassissimi, non c'era nessun aiuto da nessuna parte. E a un certo punto arriva una lettera dopo 4 anni di un lontano parente di mio marito che era morto, gli aveva lasciato una piccola somma, perché a noi è sembrata proprio una grazia divina, per cui lui pure aveva difficoltà a vivere in Libia, perché pur essendo per metà libico, essendo musulmano, però diciamo che il tipo di vita era piuttosto difficile anche per lui era cresciuto in Italia, era sempre vissuto in Italia, quindi era abituato anche a un altro tipo di libertà. Oltretutto io finalmente ero riuscita a guadagnarmi la stima delle persone, perché non ve l'ho detto, ma ai primi tempi in cui io stavo in Libia, quando uscivo di casa, i bambini mi tiravano le pietre addosso, dicendomi in arabo sporca cristiana. Altro motivo per cui io mai e poi mai avrei cambiato la mia religione, perché di fronte a un'imposizione io immediatamente mi metto in guardia. Comunque poi a un certo punto invece c'è stata, dato che io mi comportavo in un modo adeguato, io non ho mai messo il barracano perché non l'ho sempre rifiutato, però sono sempre stata vestita in modo estremamente rispettoso, sono sempre stata rispettosa di tutto e di tutti, per cui a un certo punto pian piano la stima è qualcosa che non si dà incondizionatamente o senza conoscere qualcuno, però se tu conosci qualcuno e vedi che quello si attiene alle regole, è rispettoso delle leggi, è rispettoso della Costituzione di quel paese, si comporta bene, la stima va da sé, insomma. E poi è sempre come il rispetto, la stima è qualcosa di bilaterale, non può mai essere da una parte sì e dall'altra non esistere, perché non esiste questo. A questo punto avevamo quel minimo di denari che ci poteva consentire di tornare in Italia. Il problema era tornare con le figlie, perché per l'Islam i figli appartengono alla famiglia del marito, non a quella della moglie. E lì abbiamo avuto così un po' l'aiuto del console italiano, che è stata una persona squisita, non lo dimenticherò mai, gli sarò sempre grata, e un po' io ho avuto un'idea. Cioè ho pensato, io non vedo la mia famiglia da 4 anni, se io dico a mio suocero che voglio portare le mie figlie a conoscere i nonni e gli altri parenti, non credo che mi dica di no, anche se mio marito, oltretutto mio marito aveva appoggiato il tutto. E difatti io prendo le 2 figlie che avevo avuto nel frattempo e veniamo in Italia. In Italia il problema grosso era far capire a mia madre e a mio padre, che tra l'altro erano separati da quando io ero bambina, che io non potevo riportare le bambine giù, perché altrimenti non sarei più riuscita a riportarle e a uscire io stessa, e io non sarei mai uscita senza le mie figlie, chiaramente.
Quindi riesco a lasciarli in Italia, torno giù per impacchettare le ultime cose, fare le ultime cose, eccetera, e ripartiamo con mio marito. Abbiamo preso un piccolo cargo perché comunque non è che avessimo molti soldi. Siamo sbarcati a Baia, vicino Napoli, e io mi ricordo che la prima cosa che ho fatto, proprio con le lacrime agli occhi, mi sono buttata carponi per terra, ho baciato la mia terra, perché io credo comunque che qualunque persona che lasci il proprio paese, qualunque esso sia, anche il peggiore, è sempre legato comunque alla sua terra. Tornati in Italia ci sono state poi altre difficoltà, perché chiaramente non c'erano aiuti neanche dal governo italiano, tutti i contatti anche di lavoro che io avevo avuto precedentemente erano andati via, perché alcune persone avevano cambiato lavoro, altre, insomma, è quello che succede dopo anni, no? di silenzio. Siamo nell'anno? Io sono tornata nel 73, dopo 4 anni. Cioè avevo portato le figlie alla fine del 72, poi sono tornata definitivamente nel 73. Ora la cosa che volevo dire è che ritengo comunque molto importante il diritto ad avere la propria religione, qualunque essa sia, anche il diritto ad essere atei se uno vuole, cosa che l'Islam non ammette assolutamente. Gli atei sono condannati a morte, da quello che so, almeno dove c'è la Sharia, poi in altri paesi non so perché non li conosco. Quello che è importante per me è che chi viene qui, chiunque esso sia, che sia qualcuno che scappa da una guerra che giustamente noi dobbiamo aiutare, o che sia qualcuno che non ha diritto all'asilo politico, comunque sia chiunque viene qui deve assolutamente rispettare le leggi italiane e la Costituzione italiana, così come io rispettavo quelle di un paese che non era il mio, anche se era estremamente distante e non conosciuto. Il diritto ad avere la propria religione, a rispettare tutto, e soprattutto, io voglio dire altre 2 cose soltanto e poi chiudo. Quando io ero bambina c'era l'ora di religione a scuola. Io ho avuto molte compagne ebree, perché non è che c'erano le classi separate, c'erano le classi femminili e le classi maschili, non erano miste, però c'erano persone anche ebree, ce n'erano tante. Non ho mai avuto una compagna ebrea né una famiglia ebrea che abbia vietato il crocifisso, che abbia chiesto di non mettere l'albero di Natale o di non fare il presepe. Addirittura c'era il tema sul Natale, lo facevano tranquillamente, loro avevano l'esonero giustamente dall'ora di religione, punto e basta. Io non mi sono mai permessa di prendere il Corano e di buttarlo da qualche parte, è sempre stato nella parte più alta della casa, anche se io non sono musulmana, perché il rispetto per tutte le religioni è una cosa essenziale. In Italia, scusi, però in Italia sembra che più italiani facciano questo, cioè italiani diventati musulmani. Per la mia esperienza. Lo sa perché abbiamo dibattuto molto questa situazione di intolleranza. Gli ignoranti ci sono dappertutto, sì. I cattivi ci sono a destra, a sinistra e nel mezzo, e i buoni ci sono a destra, a sinistra e nel mezzo. L'ignoranza, purtroppo, il buddismo dice che alla base di tutti i mali dell'uomo c'è l'ignoranza, ed è vero, non si parla di ignoranza culturale, si parla di ignoranza d'animo, questo è il discorso. Io penso che, guardi, mi ricordo che da ragazzina leggevo affascinata gli articoli di un giornalista che scriveva su un settimanale Epoca che da tanti anni non c'è più. Questo giornalista si chiamava Augusto Guerriero, era una persona che scriveva delle cose di una spiritualità incredibile. Io a un certo punto scoprì per caso, perché lo disse lui in uno dei suoi articoli, che era ateo. Mi sono meravigliata. Beh, non significa, perché una persona può avere una sensibilità d'animo
ed essere ateo non vuol dire niente. Ci sono persone che vanno in chiesa tutti i giorni o che vanno da un'altra parte e non hanno nessun rispetto per niente e per nessuno. Per me un posto sacro è un posto sacro, anche se lo era nell'antichità. Io mi ricordo che nel 1987 ero andata con una mia amica in Egitto, era la prima volta che visitavo l'Egitto, e a un certo punto andammo a visitare il tempio di Edfu, che era il tempio sacro al dio Horus, e entrarono, mentre io stavo visitando questo tempio con questa mia amica, una coppia di francesi che fumavano. Io li ho presi e li ho sbattuti fuori, perché ho detto: questo è stato un posto sacro, quello che è sacro rimane sacro, anche se non si fanno più riti, anche se non si fa più niente. Li ho sbattuti fuori, è venuto il guardiano perché ho cominciato a urlare, gli ho spiegato, allora ancora parlavo l'arabo, poi me lo sono dimenticato perché dal 73 non lo parlo più, non posso più, mi ricordo qualche parola ogni tanto. È venuto, li ha sbattuti fuori anche lui. Un'ultima cosa. Sì, magari sì, dici come vuoi. Certo, un'ultima cosa, voglio concludere. Sì. Voglio dire che nel rispetto che si ha per le religioni c'è anche rispetto verso qualunque persona, qualunque essere vivente. Purtroppo ci sono delle religioni, e non solo l'Islam, ci sono anche altre religioni, che hanno un atteggiamento da me personalmente non condiviso verso la donna, di poco rispetto verso la donna, l'anima è anima, l'anima non ha sesso, l'anima non è né maschile né femminile, quindi non c'è differenza se un corpo è femminile o un corpo è maschile, abbiamo tutti gli stessi sentimenti. Io ho visto delle cose dietro le quinte delle case musulmane terribili, perché nessuna donna, per esempio, può accettare l'idea della poligamia, anche se apparentemente lo dice, perché i sentimenti sono sentimenti, ce li hanno tutti, no? E nello stesso modo la mortificazione che avviene in certi casi, così con costringere per esempio una donna a andare in giro con il burka, che oltretutto è antisalutare perché fa male alla vista, a parte tutto, pensare a quei climi caldi con quella cosa addosso tremenda, eccetera. Per cui l'ultima cosa che voglio dire è che ci saranno dei gazebo in tutta Italia domenica prossima. A Roma saranno dalle 10 alle ore 13 al largo delle Stimmate, che è praticamente tra il Pantheon e il largo Argentina, in cui ci saranno dei burka. Chi vuole vedere e provare che cosa significa stare sotto un burka, grazie a voi, per la multiculturalità. Certo, perché è importante. Comunque partecipi, ovviamente la cosa più importante è quella di avere rispetto nel momento in cui l'immigrazione è alla base di tutto, in Italia, sì. È alla base di tutto. Se non c'è rispetto qui per la Costituzione e per le leggi, sì, noi saremo ormai siamo... Ma è quello che ci distingue, diciamo, purtroppo dalla cultura anche un po' anglosassone, che invece proprio c'ha un'obbligatorietà. Beh, io voglio dire un'ultima cosa, l'impero di Roma è finito non tanto per la corruzione sociale, quanto perché a un certo punto hanno fatto arrivare così chiunque, c'è stato un gran miscuglio di cose, soprattutto hanno dato la cittadinanza a tutti, ed è successo perché è successo. Grazie ancora. Grazie a voi.